ma lui almeno deve fare la propria parte. La propria parte. Prendersene cura e coprire l'assenza. Dio, che brutta copia riempire la mancanza di cose così importanti. Va oltre il proprio compito e non che prima non avesse la sua responsabilità, ma così, lasciato solo, l'aveva sentita lui al mattino, presto, molto presto, fare molta confusione, forse litigare, azzuffarsi con se stessa e poi, mandando imprecazioni nella propria lingua, scappare velocemente. Fuggire e lasciato indietro il piccolo che mandava segnali di abbandono inequivocabili, tutto ormai era consumato. Allora lui era corso giù a vedere cosa stesse accadendo. Come piccolo e tenero e che occhi dolci, quante coccole avrà avuto e quante lui ne potrà fare per superare lo shock. E non aveva visto più lei. Lei fuori, nel giardino, e ancora le sue orme. Sì, aveva corso, che voglia di fuggire. E da che cosa? Uno sguardo dentro e il piccolo se ne stava lì, sconsolato, nella solitudine, estraniamento, come a pigolare la propria solitudine. Ora sì, lui ne avrà finalmente cura. E chi dice che un uomo non possa essere anche una madre, se quella era snaturata? Lo accudirà ogni giorno, gli darà il necessario e quando finalmente diventerà adulto gli racconterà forse una verità. E sarà liscio, cresciuto del suo piumoso manto di piume. Tenero, patetico, distrutto, patetico, distrutto, tenero, patetico, distrutto, più distrutto, più patetico, no, così te cade, più patetico, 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 tenero, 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 patetico, tenero. Distrutto, distrutto, distrutto tenero, distrutto tenero. Fine. Ok, bene.